Dami nilang donkey dito, oh. Grabe, ganda dito. Farm ng kaibigan. Farm ng kaibigan nila. May mga donkey doon sa baba, oh. Ma vuoi scherzare? No, io quando ho saputo questi metrogiani, mamma mia, chissà la nuova. Si Fulvio. Ganda ng farmhouse nila. Ma non si è fatto Ganda ng view. C'è stato qualcuno che... la cabina, guarda, il trattore, quello lì. il trattore E quello lì è quello, è quello, è quello. E quello lì? Sì. Ma l'avete già messo a posto allora? L'ha portato la gente che gli ha Sì, fatto, sì. gli ha risistemato la cabina, chiaretto. Padre Pio. Aveva distrutto il sopra che era distrutto, gli ha rifatto il sopra e la cabina era già intatta. Agriturismo ang ano nila dito. Ganda. Pwede mag-check-in dito. Ganda ng ano nila. Ito. May ano sila. Yung pagka-swimming pool sila. Ganda. Walang tubig. Kasi winter pa. May mga donkey doon. Bababa ako doon mamaya. Nice. Ang ganda, oh. Puro mga rosemary. Inaayos nila to. Pinagtatanim sila.